Ma se mettiamo Mr. Monkey per 24 ore davanti la stufetta? Lui intanto non lo vedo molto convinto, ma io sono il suo peggior incubo. Ma prima di proseguire vi ricordo di iscrivervi al mio canale. Questa stufetta raggiunge ben 1000 gradi, metteremo il timer a 24 ore, mettiamo tutto al massimo, ok, si è accesa, e per arrivare nella seconda parte dobbiamo arrivare a 6000 condivisioni. Raga, che dirvi, è tutto nelle vostre mani e ci vediamo nella seconda parte.